Scipata Est è una donna di 42 anni che questa mattina percorreva via Martiri della Libertà in bicicletta. Due sconosciuti a bordo di una moto l'hanno raggiunta da dietro, rubandole la borsa che era nel cestino all'interiore. All'interno c'erano 600 euro e documenti. E ora parliamo invece di turismo. C'è un boom di turisti a Padova, ma a dire il vero anche in provincia. I primi 6 mesi di quest'anno infatti hanno registrato un aumento del 16% negli arrivi. La città a questo punto, è proprio il caso di dirlo, attrae sia per le mostre che per l'arte, ma anche per i grandi congressi. In provincia invece la punta di diamante senz'altro sono i Colli Ugani. Vediamo. Ora UTG Estate, l'angolo dedicato a voi telespettatori, vediamo insieme le immagini che ci avete mandato e che sono arrivate qui in redazione. Guardate. E anche le visite ai musei nel primo semestre del 2010 hanno segnato un incremento, non solo nel solo giugno 2010 quasi 1000 biglietti in più sono stati staccati dal sistema museale padovano e in agosto si pensa addirittura di prorogare le aperture, guardate. E ora lo sport e il calcio, prima sfida in Coppa Italia per il Cittadella che sabato sera al Tombolato incontrerà il Verona. La squadra di Foscarini riparte dai giovani, impossibile rifare una stagione come la scorsa, ha detto il tecnico, ma ha anche assicurato ci sarà il massimo impegno. Noi l'abbiamo intervistato. Dunque, parlavamo proprio di questo esodo sotto la pioggia, traffico intenso, niente code chilometriche fortunatamente, insomma in Veneto per l'ultimo fine settimana di partenze di massa sarà la pioggia a farla da padrona, il servizio. Ed è tutto, grazie per l'attenzione, per averci scelti e naturalmente una buona continuazione di serata con i nostri programmi. Arrivederci a tutti. Incendi, furti, spacciatori, sentiamo allora alcune notizie che ci arrivano dalla provincia e dal capoluogo. Problemi in via Raggio di Sole, in centro città, rumore e smog stanno esasperando i residenti che vorrebbero che la strada diventasse una zona a traffico limitato, ma ci sono altre questioni risolte, noi siamo andati a vedere. Tutto per il momento, grazie per averci seguito e buona continuazione con i nostri programmi, arrivederci. Prato della Valle va pedonalizzato, lo chiede Legambiente. Secondo gli ambientalisti il Comune di Padova deve prendere questa decisione al più presto, anche perché le statue dell'isola Memmia si stanno sempre più deteriorando e il loro restauro annunciato per luglio non è ancora iniziato. Ascoltiamo. La provincia di Padova rinfresca la memoria ai cacciatori, quelli meno informati e quelli che invece fanno i furbi, con un volumetto che ricorda tutte le sanzioni per chi non rispetta la legge. E per venire incontro alle richieste dei tifosi, domani riapre la campagna abbonamenti del Calcio Padova che durerà fino al 9 settembre. La prima fase aveva sfiorato i 3.000, intanto i biancoscudati si preparano sabato pomeriggio alla sfida a Crotone. Le anticipazioni. E ora eccoci alla rubrica UTG Estate che raccoglie le immagini della vostra estate. Vediamo insieme alcuni momenti che i nostri telespettatori hanno immortalato e che ci hanno inviato. Gustiamoci le immagini. Animalisti sul piede di guerra contro la sagra di Lissaro e la corsa degli asini, un video di 100% animalisti, immortali infatti i fantini che prendono a calci i poveri animali. Noi vi proponiamo queste immagini davvero raccapriccianti. Parte oggi l'assegnazione dei posti liberi di insegnanti nelle scuole padovane, precari in coda e spesso c'è anche la sorpresa che i posti sono inferiori alle attese. Ma gli occhi sono ancora puntati sul mercato per Padova e Cittadella che hanno tempo fino a domani sera per rinforzare le rose. Però prima di acquistare vogliono capire se chiedi troppo. Il Città pensa di robustire sicuramente l'attacco mentre il Padova è il centrocampo. E con le squadre padovane in Serie B si chiude la nostra edizione, non c'è altro, grazie per aver scelto la nostra informazione e naturalmente arrivederci a domani.